Di Salvatore Quasimodo, Convalescenza Farsi amore un'altra morte, sento, ignota a me, ma più di questa tarda che mi spinge sovente alle sue forme. Abbandoni dalga, mi cerco negli oscuri accordi di profondi risvegli, su rive dense di cielo. Il vento s'innesta docile al mio sangue, ed è già voce e naufragio, mani che rinascono, mani conserte, o palma a palma giunte in distesa rinuncia. Di te asgomento, il cuore secco e dolente, infanzia imposseduta.